walking home and talking loads, to seeing chirps and evening clothes with you. From nervous touch and getting drunk, to staying up and waking up with you. And now we're sleeping at the edge, holding something we don't need. Oh, this delusion in our heads is gonna bring us to our knees. So come on, let it go. Just let it be. Why don't you be you and I'll be. Buongiorno a tutti! Da come potete leggere dal titolo, questo è il mio tutorial per Carnevale 2017. Lo so che sono un po' più assente ultimamente, ma sto incasinatissima, non riesco a registrare video e pensate che questo tutorial l'ho registrato dopo una giornata di lavoro. Allora, prima di iniziare voglio dirvi che questa meravigliosa parrucca non è una parrucca, sono i miei capelli naturali. Mi sono cresciuti stanotte e ho mangiato ieri sera non so cosa e stamattina mi sono svegliata così. Scherzi a parte, ovviamente l'ha mandata un sito veramente molto bello perché vende tutte queste parrucche che veramente sembrano naturali. Everyday Wigs, spero di averlo pronunciato bene, e vi inserisco giù nell'info box il link della parrucca. Allora, che look è? Mi sono ispirata ai manga e un bel po' di tempo fa io avevo fatto un tutorial non simile, però avevo fatto sempre le sopracciglia glitterate proprio col viola e un trucco manga, e quindi non so, cioè mi è venuta l'ispirazione da quel video, di un video stesso mio, però poi l'ho modificato, ovviamente ho aggiunto questo illuminante fatto di glitter, labbra che richiamano l'eyeliner, e è un trucco che se vi dicessi che è facile da realizzare, assolutamente no, perché comunque ci vuole un po' di attenzione, soprattutto per quanto riguarda il sopracciglio, vabbè l'eyeliner alla fine non è niente che, e la cosa principale sono queste ciglia finte che potete trovare online oppure in negozi, diciamo, che vendono un po' questi articoli un po' strambi come parrucche e così via. Ho messo il septum e lo so che probabilmente qualcuno me lo criticherà perché ho il naso grosso, ma è per un video tutorial, magari anche per una festa di Halloween, sì, di Halloween, di carnevale. E niente, io vi do un grosso bacio, vi lascio al video, spero di non essere stata noiosa. Inizio con l'applicare un primer viso uniformante. Faccio un mix di due fondotinta ultra leggeri, luminosi e modulabili. Let it go, just let it be. Why don't you be you? Correggo le mie odiosissime occhiaie con un correttore molto coprente. E fisso tutto con un fondotinta compatto in polvere così da avere una coprenza ed una levigatezza maggiore. Con un marrone freddo ricreo le ombre ai lati del naso per restringerlo e sotto lo zigomo per esaltarlo. Everything that's broke, leave it to the breeze. Why don't you... Ed adesso, prima con il viola, poi con il fucsia ed infine con l'arancione, creo questa sfumatura dallo zigomo verso la fronte in maniera graduale. Stendo sulle sopracciglia questo matitone molto cremoso e pigmentato bianco, aiutandomi con un pennellino. Applico al di sopra questo ombretto viola matte ultra pigmentato e pulisco le sbavature.
successivamente applico la colla per il glitter e questi bellissimi glitter viola. Potete usare comunque qualsiasi glitter, qualsiasi gloss o labello, insomma tutto ciò che fa attaccare i glitter. Già che mi trovo, sugli zigomi applico la stessa base e prima con un ombretto multiriflettente sul rosa e poi con i glitter do il punto luce. Con gli acquacolor prima verdi, poi viola, rosa e infine arancioni faccio tutti questi pallini a fantasia. Stendo sulla palpebra questo bellissimo ombretto in mousse molto pigmentato e sfumo sulla prima parte dell'occhio un ombretto panna con riflessi rosa. Nella piega palpebrale sfumo prima il viola e poi l'arancione per dare maggiore gradazione al tutto. Faccio l'eyeliner verde con questo ombretto in stick aiutandomi con un pennellino. Solo nella parte interna dell'eyeliner stendo questo bellissimo eyeliner in glitter, diciamo dello stesso colore. Applico lo stesso matitone di prima sulla rima interna ed esterna inferiore. So come on, let it go. Bordo l'occhio sotto il matitone bianco con un eyeliner in penna dalla Mina Sottile. Ed adesso, punto forte del trucco sono queste ciglia finte meglio galattiche. Per l'esattezza ne ho applicate 3 paia, 2 sopra e una sotto. Con il mascara ed un pennellino sottile coloro le miscele naturali mimetizzandole con quelle finte. Applico questi strass con la colla per ciglia finte. Infine applico questa bellissima tinta color verde petrolio. Spero che questo trucco vi sia piaciuto, fatemelo sapere con un commentino qui sotto. Un bacione e alla prossima! Everything is broken.